Direi nulla salus extra ecclesiam e quindi alla fine si è sempre verificato così. Si affida al latino a una massima attribuita a San Cipriano. Alberto Stefani, raggiunto dalla notizia dell'addio ufficiale di Roberto Vannacci alla Lega, mentre si trova in Consiglio regionale per parlare di autonomia. Non c'è salvezza fuori dalla Chiesa, dice Stefani, quando la Chiesa è ovviamente il carroccio. Quello in atto del resto è uno scisma con il generale vice di Salvini che ha rotto un indugio a metà pomeriggio dopo ore frenetiche. Il messaggio social con Futuro Nazionale che diventa un nuovo soggetto politico. Proseguo da solo, lontano da impicci e compromessi, la frase ribattuta dalle agenzie. Non un gesto di impeto, contemporaneamente viene diffuso quello che ha tutta l'aria di essere un programma orgogliosamente di destra e sovranista. Deluso e amareggiato la prima reazione di Salvini, mentre Stefani, dopo la citazione latina, si affida alla Realpolitik. Credo che ognuno poi risponda delle proprie scelte. Abbiamo visto che fuori dal partito chi cambia casacca non ha gran fortuna. Di certo Vannacci resta a Bruxelles proprio in virtù del seggio messogli a disposizione da Salvini. Tra i leghisti c'è già chi vorrebbe un suo passo indietro, le dimissioni da europarlamentare. Io credo che chi ovviamente ricopre una carica grazie ad un partito dovrebbe ricordarsi di quel movimento. Quindi credo che ognuno poi risponda delle proprie azioni davanti ai cittadini. In Lega di fatto la notizia era attesa, in pochi strabuzzano gli occhi, in tanti invece sembrano tirare un sospiro di sollievo. Che non sono sorpreso, che non c'è nulla di nuovo sotto il sole, che la conferma, vista la lunga carriera che ha avuto in Lega, ovvero neanche un anno, che la conferma che ha preso atto di essere un corpo estraneo, probabilmente aveva altro progetto, non ha trovato il giusto substrato per farlo crescere in Lega e oggi decide di camminare con le sue gambe. Bene, è un'ottima notizia, io spero che sia vera proprio perché insomma, con lui se ne possa andare anche tutto quel caravanserraglio di affermazioni lontane, così lontane dalla cultura della Lega, che ci hanno fatto più male che bene. Zaia e Marcato esultano per l'addio di Vannacci. In fondo bastava poco candidarsi alle europee, così il problema non sarebbe mai esistito. La stoccata che sa di rendezvous di Giuseppe Paolin, responsabile organizzativo veneto del Carroccio, si sommano mal di pancia. Dà invece voce agli amministratori e all'esercito dei sindaci. Il primo cittadino di Gaiarine, leghista doc, Diego Zanchetta. Se faccio un pensiero così direi proprio zero, cioè, escludo che ci sia qualcuno che lo possa seguire. Ha fatto la sua scelta e se questa è la sua strada non si è identificato nella Lega o la Lega non si è identificata in lui, è giusto che le strade si separino. Attenzione però, il fattore Vannacci non riguarda solo la politica nazionale che già guarda alle elezioni del 2027, ma pure gli equilibri immediati in regione dove ogni voto pesa. Una volta archiviato il monocolore zaiano, Stefano Valdegamberi, decano a Palazzo Ferrofini, è più che possibilista. Le idee generali sono le mie idee, ma sono le idee di una certa parte del centrodestra. Poi faremo una valutazione, parlerò con lui, con altri e valuteremo cosa fare. Ma io credo che Vannacci abbia deciso di uscire dalla Lega dopo che sia stato spinto fuori dalla Lega, perché lui ha trovato un ambiente ostile che per mesi e mesi continuano ad attaccarlo e a spingerlo fuori. Il retroscena e gli interrogativi sono dietro l'angolo. Stamattina uno nel motoscafo mi dice: ma allora quando è che se ne va via? Quasi avessero la voglia che se ne andasse. Io avrei preferito che Vannacci rimanesse nella Lega. Non ritengo molto diverso la posizione di Vannacci a quello che diceva un certo Gentilini a Treviso o altre persone al quale spesso si richiamano i nostri capi della Lega locale, e quindi trovo un po' quasi una persona che faccia dell'ombra, che non dia fastidio, quasi un impedimento.